È con grande gioia che inizio la lettura del libro Senza oblio di Valentina Caracciolo. Ringrazio Valentina per l'opportunità di diffondere questo bellissimo racconto che ci conduce alla via dell'amore, quello vero, l'amore incondizionato. Allora, cominciamo. E se sapessi che potresti essere libero da esperienze spiacevoli, pur essendo in un corpo. Introduzione. Mi piace scrivere senza pensare all'opinione di chi leggerà. Per questo amo condividere le mie idee, le mie intuizioni, tutti gli stravaganti concetti che mi passano per la testa. Nessuno detiene la verità, anche chi la professa con tanta sicurezza e caparbietà. Ognuno è detentore della propria singola realtà. Siamo tutti meritevoli di espressione e rispetto, nonostante le differenti opinioni. Il manoscritto che hai tra le mani è perché ha voglia di aprire la mente, perché vuole intrufolarsi nel mondo dell'esoterico, che non può essere definito in quanto invisibile, perciò vale tutto e vale niente. Tra queste righe troverai fantasie, fantascienza e la mia autenticità, che è pura e soggettiva. Buon viaggio, a braccetto con Isira, che ti porterà nel mondo dell'aldilà, miscelato al mondo dell'aldilà. Inizio. Quando scelsi di nascere avevo ben chiaro quanto sarebbe stata complicata la mia esistenza in questo corpo. Conoscevo nei minimi particolari tutte le insidie e le gioie che avrei dovuto inevitabilmente affrontare. Ma questo non fermò la voglia incontenibile di esprimere fisicamente il mio essere io sono. E così, il 16 giugno del 68, la racconto come la data della mia nascita. Per l'esattezza, il 16 giugno, alle ore 11 di una domenica qualunque per il mondo, ma non per la famiglia Mimore. Come ogni altra decisione che dovetti affrontare prima di incarnarmi in questo corpo, ricordo con estrema chiarezza la scelta che feci per avere i genitori che ho. Valutai lungamente e in maniera particolareggiata ogni loro dettaglio, sia fisico che caratteriale, affinché potessero permettere alla persona che sono di esprimere il mio io, così come stabilito dalla mia parte animica, in accordo con la sorgente universale. Un solo errore di progettazione mi avrebbe ricondotta verso la via dell'aborto per la seconda volta, come appunto accade nel mio precedente tentativo di nascita. A causa di mie imprecisioni su sfumature caratteriali di quelli che sarebbero dovuto essere i miei genitori in quella esistenza, ma che nel corso della gravidanza si dimostrarono incompatibili con le progettualità, facendomi direzionare la gestazione verso il mio stesso aborto. Quando si tratta di interruzione di gravidanza, nessuno ha responsabilità. Semplicemente accade che, nonostante l'impegno e le attenzioni che ogni anima investe nell'organizzare in ogni dettaglio la sua prossima incarnazione, durante i 9 mesi di gravidanza, alcune anime bambini, o meglio, fetali, si accorgano di aver commesso errori nella progettazione. E tutto ciò renderebbe un'esperienza più complicata già dal momento della nascita. Pertanto l'unica scelta è ritornare alla sorgente divina, con l'intento di rivisitare tutto il piano,
includendo la possibilità di scegliere differenti genitori, come infatti feci io. Per concludere l'episodio dell'aborto, sappiate, cari lettori, che un anno dopo la mia scomparsa, la coppia di genitori che per qualche mese pianse quel tragico momento si rassenerò grazie all'arrivo nella loro vita della piccola Elisa, una bambina arcobaleno che mise a tacere la loro sofferenza, rendendoli genitori orgogliosi. Tornando al mio attuale definitivo e validissimo piano di vita, vi presento Paolo. Lui è mio padre terreno. Ha 32 anni, alto quanto basta per poter affermare di non essere più basso della moglie. Lavora da sempre nell'autofficina che ha progettato con mio nonno e che insieme hanno ristrutturato per renderla più efficace. Studiò fino a che ne ebbe voglia e, nonostante la sua intelligenza e curiosità, approfondì solo alcune materie, scegliendo di scartarne altre, con il rischio di essere etichettato asino. Ma garantisco io per la sua cultura. Se i professori conoscessero le sfumature della vita, come imparò a comprenderle lui, avremo dei docenti super eccellenti. Mia zia è una donna piccolina e caparbia. Ama la vita e godersela. E per questo scelse di non prendere marito per moltissimo tempo. Sì, all'epoca si prendeva e teneva marito. Ma lei no. Lei fece la foitina con il fidanzato del momento, con l'unico scopo di allontanarsi da casa per poter scegliere ogni singolo attimo della sua vita, in totale assenza di giudizi e interferenze esterne. Insomma, scelse di non essere travolta dalle convinzioni altrui, dalle convinzioni familiari. Abbandonò la Puglia per vivere in Svizzera e questa distanza con la terra d'origine non la ostacolò mai nel farsi visita una volta all'anno ai familiari ormai tutti trasferiti a Genova per scelte economiche. Monica è mia madre. Ha 28 anni e è di una tale bellezza che gli uomini si girano a guardarla. Non so quante volte assistete a scene di maschi impietriti al suo passaggio. E non stiamo parlando di una top model, ma di una ragazza con un comportamento elegante nell'abbigliamento e nelle gestualità e con una struttura corporea invidiabile, ma non perfetta. Lei conosce la sua bellezza, ma non quanto lo riconoscano gli altri in lei. Monica ebbe una vita complicata. Sua sorella mancò giovane, poco più che sedicenni, in un incidente stradale. I genitori furono dei lavoratori estremamente impegnati, lasciandole nei suoi ricordi grandi vuoti affettivi, mai recuperati nel tempo, perché non raggiunsero l'età della pensione, morendo a causa di un tumore lei e in seguito ad un infarto lui. Mia madre si tirò sempre sulle maniche, poche lacrime e tanto ottimismo. Il suo motto è: una difficoltà non dura per sempre. Una sera, dopo il turno di lavoro nel negozio di parrucchieri, Monica, in compagnia di Andreina, trascorre la serata in un locale di Varazzi. Lì conoscerà Paolo. Si frequenteranno in amicizia, si fidanzeranno, si sposeranno e all'età di 28 lei e 32 lui daranno alla luce una bella bambolina,
di nome Isira. Ed eccomi qui a parlare della mia esistenza turbolenta. Arrivo. Per questa reincarnazione mi feci più furba rispetto alle precedenti, selezionando pertanto una coppia di persone mentalmente aperte agli argomenti che trattano l'invisibile, l'esoterico, perché nella maggior parte delle mie reincarnazioni passate, anche se il termine passato non è appropriato, faticai molto con genitori cerebralmente chiusi o comunque scettici. Mamma e papà parlano di anime, spiriti, extraterrestri, angeli, arcangeli ed Elohim, proprio come la sottoscritta. E se non proprio come me, abbastanza da non dover spiegare l'ABC dell'invisibile. Mi diverto un sacco ad osservare nello sguardo di Monica lo stupore misto a soddisfazione ogni volta che mi chiede di raccontare per l'ennesima volta cosa vide in loro e di loro quando per lungo tempo stette a osservarli prima di sceglierli come genitori. Ricordo quando mi trovai nella dimensione dell'immateriale e vidi per la prima volta Paolo smontare un pezzo di motore di un'auto sul ponte meccanico dell'officina e insieme a lui seguì per giorni tutto il procedimento di riassemblamento dopo la riparazione. Quella vettura gli diede molti problemi, nonostante lui fosse il numero 1 tra i meccanici. Una notte scelte persino di dormire sul sedile posteriore del mezzo, per non sprecare tempo rientrando a casa. E perché nella sua testa si fece spazio questo concetto? Se prova a stare un po' nel grembo della macchina, chissà che io possa ricevere qualche intuizione e consiglio proprio da lei. Non conoscevo i concetti dell'energia spiegati con la fisica quantistica, ma sentiva. Lui sentiva ciò che riparava con le sue stesse mani possedere un'anima, che implorava di essere ascoltata proprio come chiedono gli esseri viventi in difficoltà. Non si trattava di semplice ferraglia. Mi innamorai di mio padre, nell'istante stesso in cui sentì quanto le sue frequenze fluttuassero alte, piene di amore. 3 giorni dopo vinse la battaglia contro i motori ogni volta che gli racconto l'episodio. Papà sorride, suda, perché ricorda perfettamente le difficoltà affrontate. E sa dalla mia bocca che proprio in quella circostanza mi innamorai follemente di lui, in maniera incondizionata, scegliendolo come genitore. La valutazione della mia mamma fu un po' più sofferta, perché in quel periodo Paolo frequentò Elena, una ragazza carina, con idee e prospettive differenti dalle sue, tale da non poter garantire una continuità in questo loro rapporto. E così fu costretta ad attendere un po' di mesi, fino a quando la ragazza decise di abbandonarsi al corteggiamento di Giorgio, un ferroviere con il quale andarono a ballare tutti i weekend, aggiungendo un maggiore divertimento nelle ore trascorse insieme fumando cannabis. La sorgente mi permise di sbirciare tra vari profili femminili legati alle relazioni sentimentali di Paolo. E la mamma fu tra questi. Quando la vidi, il mio cuore si agitò dalla commozione e emozione. Lei sarebbe stata la donna che mio padre avrebbe conosciuto e amato.
Spesso stetti con lei nel negozio, mentre pettinava le teste delle clienti, e più che altro mentre deviava i loro discorsi di gossip e di argomenti superficiali e materialistici, molto vicini all'inutilità, come insegnano i setacei di Socrate. Le tiene sempre compagnia nel rientro a casa dal lavoro, e lei sempre ignara della mia invisibile presenza. E per tutto il tempo che la studiai, mi innamorai vederla coccolarsi davanti ai fornelli con quel carattere dedito all'amore per se stessa, ma senza mai sprecarsi in accorgimenti dall'estetista per curare il suo corpo. Infatti lei amò e tuttora ama tuffarsi nelle priorità della vita attraverso le semplicità. Assicurarsi in caldi bagni fumanti dopo giornate di lavoro. Piccole lecornie da gustare a cena nella sua piacevoli solitudine o in compagnia delle amiche più sincere. La sera dell'incontro con Paolo indossò un abito semplice, stile impero a quadretti bianco e nero, con scollo a barchetta, le maniche appena accennate e la cucitura del corpetto sotto il seno, da dove si abbandonò il breve corpo del vestito, che mise in risalto le sue gambe slanciate e perfettamente diritte. Per i capelli scelse una mezza coda e il solito ciuffo rivolto verso il lato destro della fronte, quasi a coprirle l'estremità distale dell'occhio castano. Anche lui si vestì semplice come tutti i ragazzi del momento, ma a differenza loro, pronti al divertimento. Paolo rimase una mezz'ora, con la testa nei pensieri dell'officina, pronto però a distrarsi appena ce ne fosse stata l'occasione. Sempre simpatico e cazzuto, anche in questa circostanza fu in compagnia del suo miglior amico, Antonio, e grazie ai loro caratteri carismatici, dopo un inizio riservato, tennero banchetto in mezzo a gruppetti di fanciulle e fanciulli. I tramiti di Paolo e Monica furono Andreina e Antonio, loro colleghi e amici di lavoro da diversi anni. E io so da quanto tempo stessero organizzando questo incontro, sempre posticipato dalla relazione ingombrante di Paolo con Elena. Avete presente quando una grossa vetrata, colpita da un corpo contundente, si frantuma in piccolissimi milioni di vetrini, diretti in ogni dove? Bene, questa fu la scena alla quale io assistetti dinanzi il loro incontro. A differenza dei loro corpi, le loro anime si riconobbero immediatamente e a livello sottile ci fu una esplosione di energia rappresentata dalle emozioni. Quindi la metaforica deflagrazione di vetrini fu ciò che apparve a livello energetico ai miei occhi spirituali. Nel concreto umano si piacquero subito. Beh, certo, di qua è tutto scontato ciò che accade di là, o meglio, parlando da terrestri come voi. Di là, nell'invisibile, è tutto chiaro e semplice ciò che accade di qua, nel materiale. E in questa specifica situazione, le loro anime progettarono di incontrarsi e riconoscersi sulla terra, senza stabilirne il giorno esatto. Spesso, infatti, questo dettaglio viene tralasciato, purché non si esageri con il procrastinare inconsapevolmente l'evento. In tal caso si metterebbero a repentaglio i reciproci piani animici
organizzati anticipatamente sulla base di una fitta rete energetica. Calma, caro lettore, stai tranquillo, non chiudere il libro. Ora ti spiego cosa intendo con questa confusione di parole. Innanzitutto, ammetto sia realmente difficile tradurre nel linguaggio umano le situazioni energetiche, ma sono qua anche per questo, quindi riavvolgo il nastro e tento di dare un'esauriente spiegazione, senza confondere ulteriormente le idee. Una volta incarnati, viviamo tutti nel libero arbitrio. Ciò significa che chiunque ha il diritto di fare in qualsiasi momento qualsiasi scelta per se stesso, in totale assenza di giudizio divino, anche se ci hanno insegnato proprio il contrario. Ma alcuni episodi stabiliti precedentemente alla nascita della stessa anima sono soggetti obbligatoriamente ad essere vissuti sulla Terra. Questo vuol dire che Paolo e Monica stabilirono, per una serie di loro motivazioni karmiche e non, di conoscersi e amarsi. E il resto lo scoprirete proseguendo nella lettura del libro. Pertanto quel maschietto che diviene mio padre poté giocare a fare il playboy, ma non certo all'infinito, perché la parrucchiera era destinata a lui e viceversa, senza urgenza, senza una data precisa, ma neanche ad un'età troppo avanzata che ne impedisse il loro piano di genitori. Riassumendo, gli eventi possono subire delle variazioni di tempo nel quale avvenire, ma devono comunque essere vissuti. In qualche modo devono essere esperienza umana per chi li ha progettati. Li ha progettati ogni anima per il proprio corpo umano, ed ogni evento importante da vivere, da esprimersi sulla Terra, è collegato a milioni di eventi nel mondo. Ciò vuol dire che tutti gli individui, dal primo all'ultimo, sono legati energeticamente e karmicamente da una fitta rete, come quella di un ragno. E quindi, se i due ragazzi non si fossero mai incontrati, avrebbero impedito il normale accadimento di milioni di situazioni sul pianeta. Situazioni preorganizzate da ogni singola anima prima di ritornare sulla Terra. E per questo vale per qualunque evento non evaso e per qualsiasi individuo esistente. Paolo e Monica si sono concessi un anno scarso di fidanzamento, per poi catapultarsi in una vita di coppia, religiosamente e socialmente riconosciuta nel vincolo del matrimonio. E solo la parola vincolo la dice già tutta sulla libertà strappata ai singoli coniugi. Mamma si diverte ad ascoltare i miei racconti pre-incarnazioni. Mi domanda spesso come mai non ho scelto altri genitori, nonostante gli abbia già risposto abbondantemente che solo loro avrebbero potuto permettermi le esperienze di vita terrena che ho condotto e condurrò. Ma so che in lei questo quesito esistenziale non si placherà facilmente. Mi vedi come una piccola Buddha. Mi idolatra perché, a differenza sua e della maggior parte degli individui che hanno abitato la Terra fino a questa mia generazione, non porto come loro il velo dell'oblio. Non avere premura nel cercare su internet. Appena sarà il momento ti racconterò di cosa si tratta. Io no. Al momento siamo casi rari, molti tra i miei simili hanno il grande limite di non poterne parlare con qualcuno a causa dello scetticismo e la buona ignoranza che nutre le menti.
un po' quello che mi è capitato in altre reincarnazioni, come spiegai all'inizio.